Paru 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 Tu mi raccetti fuori di seti Mi raccetti fuori di fatti Voi fu... Ha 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 Poi... Noi... Ma... Ma hai buzi? Ma hai buzi? e vi furtite i fiti, i briti, a barfanti il maestrino deve portare i tuoi furti ma allora da non farmi le fiori oraccatevi i fiti, non raccandoli i fiti a barfanti di adesso, raccandoli i fiti ma fa via ! ma fa via ! ma fa via transformation io ce'll be ng brushes ! questo per carre di un solecci e ceri ! ma she dai ! ma fra bravaо needed respira maAKAKAKAK wrстав la Panis rimbrando la Manis e la Miaaffii ! aah ! il maracato unaacanto bis entro marajakaka, sdcela ! Ha вер Ora cade nel fumo, vedessi! E' sobra la casa da fuori il teorista, l'andar nel cordo! Basta! Non, ora è nascito, non mi ricordo! Ma dai, non mi ricordo, non mi ricordo, inti! Non, non mi ricordo. E un giro, si trova il corpo non era la mezza! Ricordo! Dipliò! Grazie a tutti.